5, 4, 3, 2, 1, vai! Destra 2, destra 2, in sinistra 2, e sinistra 3, non tagliare, e 30, scondesso, destra 1, destra 1 20, piega sinistra, piega sinistra, e stacca, sinistra 1, sinistra 1, vai, vai, sinistra 1, vai, destra 1, attenzione interno, vai 30, destra 3, attenzione, destra 3, attenzione, e stacca, sinistra 1, sale, stacca, sinistra 1, sale Mettici la prima, vai, 50, destra 1, destra 1 Vai, destra 1 Vai, 50, sinistra 1, 50, sinistra 1, palla larga E 50, destra 1, esce, attenzione Esci bello largo, mi raccomando 50, destra 3, attenzione, non tagliare Destra 3, non tagliare E 20, sinistra 1, scende E subito, destra 1, al ballone Prova, ci confrima, non ci riesce Vai, vai Tranquillo Vai Vai, tutto giù Sinistra 3 Sinistra 3 E 30, sinistra 4, alla casa Sinistra 4, alla casa Attenzione qua Vai, vai, giù, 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 giù 100, destra 5 Vai, tutto giù Tutto giù, vai Destra 5 E 200, Shigan Entrata sinistra Entrata sinistra Metti la prima Ci riesci Va bene 50, destra 3 Destra 3 In sinistra 3 Per destra 4 E 30 Sinistra 3 Questa è la sinistra 3 Vai, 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 vai Destra 4 E 50 Sinistra 2 più Restringimento Restringimento 30, sinistra 4 Vai, tutto giù qua, tutto giù Vai, tira le marci 100 Pega sinistra E 150 Stacca destra 2 Questa è quella tutta mantini Tutto sinistra, eh Vai Tutto sinistra Tutto giù, tutto giù, tutto giù Tutto giù Vai, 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 vai Vai, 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 vai Vai, questa destra Vai Bravo Vai 50 Destra 4 Destra 4 E 30 Destra 3 Destra 3 In sinistra 4 più Sinistra 4 più 100 Sinistra 4 Sinistra 4 Diventa 3 Due tempi Vai, vai, vai Mantieni sotto coppia Bravo Così, vai, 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 vai 150 Destra 5 E sinistra 3 Butta, gira Vai, bravo Vai, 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 vai 100 Destra 5 Destra 5 Vai, vai, vai 50 Sinistra 3 Due tempi Sinistra 3 Due tempi Vai, bravo 1 E 2 Vai, 100 Destra 3 Destra 3 E subito Sinistra 3 Questa è la sinistra 3 Vai, vai Giù, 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 giù Sì, ora sinistra E stacca In destra 3 Stacca Destra 3 E attenzione Sinistra 3 Ballone interno Ballone interno Vai, vai, vai 70 Al cartello Destra 5 Tutto pieno Tutto pieno Destra 5 E mantieni sinistra Stacca Destra 2 Apri Vai, sotto coppia Sotto coppia E bravo Così Ballone interno 50 Sinistra 4 Sinistra 4 Vai, vai, vai E 100 Sinistra 4 Sinistra 4 Vai, vai Destra 3 E alle zepre Sinistra 3 Butta Questa è quella che butta Vai, vai E al cartello Destra 5 Qua, tutto pieno Vai, vai E subito Sinistra 4 Lunga Vai, vai Vai tranquillo Vai tranquillo Tieni giù Tieni giù Destra 4 E 100 Al cartello 9 Stacca destra 2 Stacca destra 2 Prendi la seconda qua Sotto razzurato Bravo, così E al cartello Sinistra 3 Sinistra 3 E 50 Attenzione Stacca Destra 1 Qua sta il ballone Attenzione Stacca destra 1 In sinistra 1 Sporca Attenzione Sinistra 1 Sporca Vai, bravo Salta destra 1 Vai Si mette la seconda 20 Sinistra 3 Più Sinistra 3 Più E sfiora destra Sfiora destra E 100 Shigan Stacca Shigan Entrata sinistra Bravo Bravo Vai 50 Destra 2 Destra 2 Destra 2 Vai, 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 vai 100 Sinistra 4 Sinistra 4 Sinistra 4 Meno E destra 2 Occhio a questa Bravo Vai In sinistra 3 Sinistra 3 E 50 Al cancello Sinistra 3 Sinistra 3 Sinistra 3 50 Sinistra 4 Meno E per destra 3 Destra 3 Attenzione Bravo Vai, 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 vai 30 Sinistra 4 E destra 3 Destra 3 Destra 3 Destra 3 Attenzione Accostati un po', accostati un po', accostati un po', accostati un po', vai, passa Bravo Sfiora sinistra E sfiora destra Sinistra 4 Questa è la sinistra 4 Destra 4 50 50 Sinistra 3 Ristringimento Ecco il ristringimento E 100 Al ponte Destra 2 Chiude Destra 2 Chiude Tutto giù Tutto giù qua, mu', eh Spalanga tutto Tira ste marce Alla cabina Sinistra 5 Vai Credici, credici, credici Bravo 100 Sinistra 3 Mantienila sempre sotto coppia Mantienila Destra 3 Gira chiude Destra 3 Gira chiude Bravo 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 E sinistra 4 Apre alla fine Apre alla fine Bravo Vai, vai, vai 50 Al cartello Piega destra E all'esraelo Destra Sinistra 3 Sinistra 3 3 tempi 1 2 E 3 Vai E 50 Al palo Destra 3 Destra 3 Questa è quella che scivola Destra 3 E per sinistra 4 Per sinistra 4 Lunga Gira 3 Bravo 1 E 2 Vai, non è niente sotto coppia 3 Bravo Destra 4 Meno Destra 4 Meno 50 Sinistra 3 Sinistra 3 Vai, vai, vai Meno di sotto coppia 20 Al ponte Destra 4 Destra 4 E 50 Stacca Destra 1 Stacca Destra 1 Bravo Bravo Sinistra 1 Attenzione Questo è tutto sporco qua Tutto sporco Bravo Destra 1 Bravo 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 Fine Basta L'aperti